3, 2, 1, vai! Accenno 30, accenno destro due tempi 50, sinistra due tieni, per destra due Accenno sinistro, lascia 30, accenno destro vai 50, accenno destro secco, 100 Chicane entra a sinistra Entra a sinistra 50, alla cappella, accenno destro secco 500 a vista Al cartello stacca per tornante destro Tornante destro 200 Accenno destro per accenno sinistro Diventa, sinistra tra gira 50, accenno sinistro per accenno destro 2, 2, apre Albiri, ministra tren, due tempi Chiude al secondo Accenno destro, lascia Per accenno sinistro, tieni 30, tornante sinistro 30, accenno destro, lascia Diventa, diventa Destra due gira Per destra due vai 100 Accenno sinistro, tieni 200 a vista Accenno destro per accenno sinistro secco 150 Al palo Sinistra due 400 E a fine rail Chicane entra a destra 150 150 Aspetta Sì, la Chicane 150 300 Alla pianta Stacca Per sinistra due 100 Entra a destra Sinistra Sinistra uno 50 Destra uno Sinistra uno 30 Aspetta Accenno sinistro, lascia Vai Accenno sinistro, lascia E all'accenno sinistro, imposta destra due vai Sinistra due, tieni Per accenno destro Accenno sinistro Aspetta Lunga, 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 lascia 50 Accenno sinistro, diventa destra due Tieni Per subito, sinistra due In destra uno Sinistra due Sola Sinistra due, diventa destra uno 100 Alla pianta Sinistra tre, gira Molto, diventa destra due Diventa destra due 200 Accenno sinistro, tieni Diventa destra uno, vai Destra uno, vai 30 Accenno sinistro Per accenno destro secco 200 Destra tre, apre 500 A vista E imposta Chicane Entra destra 150 150 150 Destra tre, tieni Per accenno sinistro, tieni 100 Destra tre, tieni molto Diventa Diventa sinistra tre Lunghissima Lunghissima 30 Accenno sinistro Accenno destro, scusa Taglia Per accenno sinistro In accenno destro Secco 50 Sinistra tre Per destra tre, apre 200 Al palo Imposta Sinistra due Gira Accenno destro Tieni Per accenno sinistro Lascia Accenno destro Lascia 150 Accenno sinistro Tieni E imposta Destra due Gira Gira tanto Accenno destro Tieni Per sinistra tre Lunghissima 100 Accenno sinistro Tieni Accenno destro In accenno sinistro In accenno sinistro Accenno sinistro In due tempi Chiude Qua Accenno sinistro In due tempi Chiude Al secondo Vai Accenno destro Lascia Vai Accenno destro Lascia 30 Al rail Destra tre Gira E apre Destra tre Gira 200 Destra tre Tieni Per sinistra tre Tieni molto Tieni molto 100 100 Accenno destro Per accenno sinistro Lascia 50 Accenno sinistro Accenno sinistro Tieni E imposta Destra due Fine Accenno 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 Accenno